no no andiamo a piedi perchè ce n'ho due ce n'è uno qua sopra eh lori eh li vedo occhio ti stassi durando ma di sopra 44 ha atterrato bianco uno quello lì ok ha atterrato anche lui è qua vabbè ucciso e mi rompe i coglioni dopo di merda arrivo mi picco sotto l'albero la figa mi tiro il barile no cazzo di lupo di gerda vai anche a me mi ha attaccato al cinghiale merda arriva no? si minchia spero di farcela arrivo io ok dove sono? arrivo ha atterrato uno 30 30 30 ha atterrato l'altro quello che conosceva la caramella ok vinta grandi vinti lì vinti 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 v vinti vinti Grazie a tutti.